La scacchiera gigante si stendeva su milioni di galassie come un'immensa piattaforma che ricopre la creazione da parte a parte. Le stelle, sparse alla buona lungo tutti gli enormi quadrati cosmici, sembravano tante candeline luccicanti. Ad un'altezza di miliardi di anni luce nel vuoto dello spazio, il Re Bianco fronteggiava il suo avversario. I pezzi neri tremavano sotto lo sguardo fisso ed intenso del supremo monarca dell'universo. Ad un certo punto egli alzò la mano ed indicò il lato opposto. 8 pedoni, dietro il comando di 2 cavalieri incappucciati e dalle lunghe lance, afferrarono le loro lanterne, le torce e le armi. Entrambi gli alfieri strinsero una frusta romana e con fare minaccioso gettarono su di essa da sopra le loro spalle la loro veste nera. La regina, con un sorriso diabolico, nascose un martello e 4 lunghi chiodi arrugginiti sotto il suo mantello. Il re nero innalzò una corona ritorta di spine che stringeva nel pugno ed in tono provocatorio gridò: «Eleverò il mio trono oltre le stelle di Dio». Il Re Bianco guardò in basso, verso la scacchiera della sua volontà, e sussurrò tristemente: «A te la mossa». Paragonandolo al quadro eterno della creazione, la partita non durò a lungo. Qualche migliaia di anni dopo la prima mossa nel giardino, e si poteva già intravedere la fine. Il giocatore nero era riuscito a manovrare i pezzi molto astutamente fino a trovarsi nella presente, crudele posizione vincente. Il giocatore bianco invece era sembrato quasi incapace di contenere l'attacco dell'avversario. Le sue difese vennero sfondate spietatamente e il suo regno colpito al cuore. Ad un occhio ignaro poteva addirittura sembrare che, a tutti gli effetti, il Re Bianco fosse stato mosso da un qualche desiderio inconscio di suicidarsi per finire la partita al più presto, piuttosto che per vincerla. Pezzo dopo pezzo, tutti erano stati sacrificati alle forze nere nell'inutile tentativo di mascherare il massacro. Quando, all'improvviso, durante gli ultimi 33 anni e mezzo, il re rimase da solo. E questa, almeno così poteva sembrare, era l'ultima mossa. Da solo, al centro del suo ultimo quadrato disponibile, il Re Bianco cadde infine sulle ginocchia. La sua schiena era squarciata da frustate disumane. Il suo volto, una volta radioso, era ricoperto di sporcizia e sangue raggrumati nella carne lacerata. Le orde nere, controllate a distanza dal loro malvagio re, avevano infine circondato la figura prostrata a terra. Gli 8 pedoni si erano raccolti intorno alle 2 torri nere, bloccando qualsiasi possibilità di fuga. I 2 alfieri ansimavano ancora, dopo aver dato tutte quelle sadiche frustate. La regina nera strillava con delizia ad ogni martellata sui chiodi piantati nei polsi regali. Infine, i 2 cavalieri si avvicinarono al galoppo dei loro destrieri. Quello di fronte sospinse una spugna sporca e gocciolante sul volto del re moribondo, mentre l'altro infilzò la lancia nel suo fianco. Ed improvviso, quasi come se l'eternità non stesse aspettando altro, se non un momento come questo, l'intera creazione fece silenzio. Quando un grido di disperazione fece eco attraverso le camere vuote dell'infinito. Il re è morto. È compiuto. Il Re Bianco giaceva senza vita lungo il quadrato nero su cui era caduto. L'oscurità discese. Quindi iniziò la festa. Essa durò per un tempo ben preciso, 3 giorni e 3 notti. E questo fu tutto. Poiché improvvisamente, nascosto alla vista degli occhi umani e senza essere notato da alcuni dei pezzi neri trionfalmente raccolti intorno al loro sogghignante capo, un raggio di luce bianca penetrò l'oscurità sopra la scacchiera e dolcemente, rispettosamente, avvolse l'immobile sovrano.
A questo punto l'intero universo iniziò a rombare ed a scuotersi, ed un qualcosa che somigliava misteriosamente ad una enorme pietra tonda rotolò fuori dalla scacchiera e cadde giù nell'oscurità. E il re si rialzò. Questa volta, tuttavia, non ci volle molto tempo. Le parole pronunciate tante ere prima in un giardino con due alberi risuonarono tonanti attraverso i corridoi della creazione. Ed egli schiaccerà il tuo capo. Il re bianco camminò lentamente e sempre più intenzionalmente verso il suo nemico ormai inerme e posò il suo piede sul suo collo. Con un bagliore piuttosto sospetto nei suoi occhi maestosi ed un leggero incresparsi delle labbra, il re vittorioso guardò in basso verso il serpente e con calma commentò: scacco matto.